Vergine Madre, figlia del tuo Figlio, umile ed alta, più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace. Così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate, e giuso in tra i mortali sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia e da te non ricorre, sua disianza vuol volar senz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al domandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo infin qui ha vedute le vite spiritali ad una, supplica a te per grazia di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. Ed io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo, tutti i miei preghi ti porgo, e prego che non siano scarsi, perché tu ogni nube gli disleghi di sua mortalità coi preghi tuoi, sì che il sommo piacer gli si dispieghi. Ancor ti prego, regina, che puoi ciò che tu voli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi, vinca tua guardia ai movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per li miei preghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati fissi nell'oratur ne dimostraro quanti devoti preghi le son grati. Indi all'eterno lume si drizzaro, nel qual non si dee creder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. Ed io, ch'al fine di tutti i disii ma propinquava sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'accennava e sorridea perch'io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal qual ei volea, che la mia vista, venendo sincera, e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fu maggio che il parlar nostro ch'a tal vista cede e cede la memoria tanto oltraggio. Qual è colui che somniando vede e dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede? Cotal son io che quasi tutta cessa mia visione ed ancor mi distilla nel cuor lo dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie lievi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi dai concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo per l'acume ch'io soffersi del vivo raggio ch'io sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. Ei mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener, tanto ch'io giunsi l'aspetto mio col valore infinito.
o abbondante grazia, ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che si interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna, sostanzia ed accidente e lor costume quasi conflati insieme per tal modo che ciò che io dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo che io vidi, perché più di largo, dicendo questo, mi sento ch'io godo. Un punto solo m'è maggior letargo che 25 secoli e l'impresa che fe Nettuno a mirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile ed attenta, e sempre di mirar faceasi accesa a quella luce. Cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta. Però che il ben che è del volere obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella è difettivo ciò che lì è perfetto. Ormai sarà più corta mia favella pure a quel che ricordo che di un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Non perché più d'un semplice sembiante fosse nel vivo raggio ch'io mirava, che tale sempre qual era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori ed una continenza, e l'un dall'altro come da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco, che quinci e quindi egualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire come fioco al mio concetto, e questo a quel che io vidi è tanto che non basta a dicer poco. O luce eterna, che sola in te sidi, sola ti intendi e da te intelletta ed intendente te ami ed arridi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume riflesso dagli occhi miei alquanto circospetta, dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affigge per misurarlo cerchio e non ritrova, pensando, quel principio ond'egli indige? Tale era io a quella vista nuova, veder cu voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi s'indova, ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disiro e il velle, sì come ruota che ugualmente è mossa l'amor che muove il sole e l'altre stelle.